Regina della Colchide, tralasciai i miei impegni quando chiedesti che la mia arte ti venisse in aiuto. La tua destra, stretta alla mia, turbò il mio animo di fanciulla. Vidi anche le tue lacrime. C'è una parte d'inganno anche in quelle. E io fui subito sedotta dalle tue parole. Una rivale abbraccia le membra che io ho salvato. Ed è lei a cogliere il frutto della mia fatica! Rida pure lei, rida! E si corichi su mio marito. Piangerà e sarà bruciata da fiamme più alte delle mie! Donne di Corinto, non finirà così, credetemi. In nome della dea che venero e che ho scelto come alleata, per Ecate io giuro che nessuno di loro riderà per avermi fatto soffrire. Infame! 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 Le tue parole sono scolpite dentro di me. Mi dicevi, non è per amore che mi sposo, ma per salvare te e i nostri figli. Non lo diresti se la gelosia non ti mordesse? Meglio se gli uomini generassero in altro modo e le donne non esistessero. Prendi! Prendi, povera mano mia! Prendi la spada e avviati sulla strada del dolore! E per questo breve giorno cerca di dimenticare che sono figli tuoi e che li ami tanto. Dopo! Dopo piangerai! Dopo! Piangerai, anche se li uccidi, tu li hai amati, sventurata Medea. No, c'è, no, speranza, no. Io sono Medea. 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 Io sono Medea.